Noi Turi L'Italia è stata colpita molto duramente e anche Torino Riuscire a riscattarsi di quegli anni persi di suonare non è semplice Allora arriva un certo Fred Bowler, un direttore d'orchestra Senta signor Buscaglione, sono Fred Bowler e sto cercando un violinista per la mia orchestra Lei è Europa, Svizzera soprattutto, la paga è buona, cosa ne pensa? Si vuole unire a noi? Sinceramente non lo so, perché adesso avevo appena firmato un contratto alla Tavernetta Stavo con l'orchestra di Michele Ortuso, però... Svizzera? Sì, vengo con lei E così parte in questa tournée e nel 1949 in Svizzera, in un locale di Lugano E non quei locali che frequentiamo noi italiani quando andiamo adesso a Lugano Conosce l'amore della sua vita, era uno di quei locali dove le orchestre andavano a scopare E suonare, suonare, andavano a suonare Conosce l'amore della sua vita, l'unica donna che ha veramente amato Fatima, Fatima, anzi, Fatima Ben Embarec Ben? Ben Embarec Ben Embarec Ben Embarec, di origini ticinese, no, tipo la Unziker Avete presente la Unziker, uguale, cappelli neri, occhi neri, piccolina e grasottello La stessa cosa, uguale Fatima è nata a Dresda nel 1930, però è di origini marocchine Ma va E il papà Mohamed quando nasce, prende la figlia Fatima, prende anche la sorellina Isha e le vende al circo Le vende, le vende al circo, gliele dà Poi torna dopo 16 anni A te non succederà, non ti preoccupare Però è da riprendere Quando hanno 16 anni, che sono belle ammaestrate, addestrate Fatima, su qualche andiamo a lavorare, dai Spettacoli di alta acrobazia circense nei locali di tutta Europa Il trio Robins Ed è proprio in questo locale, il Cecil di Lugano Mentre Fatima fa con sua sorella questo spettacolo Con l'orchestra, con l'accompagnamento dell'orchestra di Fred Waller Che i due si conoscono E subito odio Sì, perché secondo lei l'orchestra teneva un tempo troppo veloce Io e mia sorella, ogni volta che facciamo un esercizio per starvi dietro Rischiamo di farci male Ma lei era piccola Sì, perché intenzione Cosa ho vinto Ha seguito Ho fermato Ho baciato Ero piccola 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 Cosa Hai guardato Hai toccuto Ho pensato Beh, sono piaciuto Ero piccola piccola, piccola, cose poi, è nato il nostro folle amore che, cubi, ripenso ancora con terrore ma hai stregato, t'ho creduta, t'hai voluto, t'ho sposata ma eri piccola, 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 cose dove siate, coccolata, latte, burro marmellano, ma eri piccola, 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 quanto? che cretino sono stato, anche il piatto mai venduto ma eri piccola, piccola, cose tu fumavi mille sigarette io facevo il grano con tre settembre poi un giorno, mai piantato per un tipo, sto porato t'ho seguito, t'ho scovato, l'ho guardato, sei squagliato ma eri piccola, quattro schia, che t'ho servito tu mi hai detto, ho disgraziato, la pistola mi hai puntato ed un colpo mi hai sparato ah si, e spara e spara avanti, spara e pensare che eri piccola ma piccola tanto piccola così